Sono molto lieto di ritrovarmi, grazie a voi, in questo bel luogo del Palazzo Brera che ho conosciuto tanti anni fa. Mio padre, pittore, mi ha fatto conoscere la bellezza del Brera e mi fa piacere avere l'occasione di parlare di innovazione. Infatti, da tanti anni in Francia e anche altrove cerco a spiegare che l'innovazione non è soltanto tecnologia. Si può innovare in tutti i domini. Cosa vuol dire l'innovazione? Fondamentalmente è in un mondo che cambia, cambiare se stesso per rimanere, in francese si dice viable, ossia capace di vivere, capace di svilupparsi in un ambiente che ha cambiato. Allora si può anche approfittare del cambiamento per creare ancora più valore invece di lagnarsi che il mondo cambia, dunque noi non si può più vendere quel che si vendeva, i clienti non pensano più come una volta, i dipendenti non sono più, i giovani non sono più, già Platone diceva che purtroppo oggi i giovani non sono come una volta. Ecco, allora questo vuol dire che si è molto invecchiato quando si dice questo. Si parla ora della generazione Y, sono differenti i giovani, sono differenti, no, sono come noi una volta, ma forse si è perso un po' capelli, questo succede. Allora, questa iniziativa che avete preso e che ci riunisce è molto importante e dell'innovazione, è originale. Il mecenato non è in se stesso una novità, c'è sempre stato mecenato da migliaia d'anni, ma in generale oggi si osserva che migliaia di imprese, in particolare le piccole imprese, si occupano di mecenato. C'è stato un studio recente nel mondo che fa vedere che quasi la metà delle imprese familiari, grandi o piccole, fanno del mecenato. Ma in almeno un caso su 3 il mecenato è riservato all'educazione e alla formazione. 15 o 18% si occupano di lotta contro la povertà, quel che è molto bene, o della salute, della medicina. E soltanto un 10% si occupa di arte e di cultura. E questo è grave, prima di tutto perché i fondi del mecenato diminuiscono da qualche anno perché c'è la crisi, e nel medesimo tempo i governi in tutta l'Europa, tramite in 3 paesi, in tutta l'Europa si diminuisce il denaro dato alla cultura. Le 3 eccezioni provvisorie sono il Belgio, per far piacere alla mia moglie, la Francia e la Germania. Ma un paese come l'Italia, che ha il più ricco patrimonio culturale dell'Europa e uno dei più ricchi del mondo, ha diminuito nel 2011, se non mi sbaglio, del 18% il denaro dato al restauro del patrimonio artistico, allorché tanto necessario. C'è stato un rapporto della Corte dei Conti molto severo un anno fa, dicendo che l'Italia abbandona la sua cultura e il suo patrimonio culturale e che c'è del malgoverno. Si è eliminato qualche direttore mafiosi di aziende culturali, ma non basta questo, c'è tanto da fare. E c'è tanto da fare, come siamo in crisi, si ha tendenza a dire ma è veramente necessario occuparsi di tutto questo? L'arte è un lusso per paesi ricchi e noi non siamo più ricchi. No, l'arte, la cultura sono ricchezze che fondano il sviluppo di un paese se si li sfrutta bene. E questo è negato in questo momento. L'anno scorso c'è stato in Germania un libro scritto da 2 tedeschi e un svizzero che ha avuto un grande successo, si chiama L'infarto culturale. E questo libro dice che bisogna chiudere la metà degli stabilimenti culturali e bisogna privatizzare al massimo. Questo libro è stato molto applaudito dall'estrema destra, in particolare in Svizzera, paese serio pertanto.
Perché? Perché si ha la tendenza a pensare che la cultura non serve a nulla e che dunque bisogna occuparsi delle cose serie. E questa è una visione di corto termine. Allora, naturalmente ci sono quelli che dicono, infatti, bisogna privatizzare e si fa, si ha molti esempi di privatizzazione mercantile. E c'è un'altra via, e Fondaco ha dimostrato che c'è un'altra via, e questa è l'innovazione per me molto importante che ci riunisce oggi, e che è possibile mobilizzare delle imprese al servizio del patrimonio comune dei nostri paesi e dei nostri territori, nell'interesse di tutti, nell'interesse delle aziende, dell'economia, dei cittadini. E noi siamo tutti cittadini. E l'originalità della vostra impresa è che permette di dare del denaro per restaurare delle opere d'arte, ma non soltanto come un'opera di beneficenza. Il risultato è di permettere ai cittadini consumatori di partecipare a un'opera collettiva, a un'opera di interesse comune, e di sentirsi più cittadini, e permette alle imprese di sentirsi anche più cittadini. E questa è una cosa veramente molto importante. È importante perché la cultura ha un valore che spesso non è riconosciuto. Si sa che il patrimonio culturale è importante per attirare turisti. E noi siamo vanitosi. Noi, dico noi europei, in Italia, in Francia. In Francia si ripete tutto il tempo, noi siamo il primo obiettivo del turista che viene in Europa, primo viene a Parigi, eccetera, eccetera. Sono posizioni, prima di tutto, che si può studiare le statistiche, che in tutti i paesi tutte le statistiche turistiche sono sbagliate. E noi si dice bugie che noi si vuole credere. Nostre posizioni sono fragili, ci sono nuovi concorrenti nel mondo, anche sul piano del turismo la posizione della Francia, la posizione dell'Italia sono molto belle ma molto fragili, e domani forse il nostro patrimonio culturale sarà sfruttato da società cinese, giapponese o del mondo intero. In tutti i casi già il materiale che è utilizzato per valorizzare il turismo è un materiale che non è fabbricato in Europa. Allora, dunque, certo c'è questo valore per il turismo, che è fragile, ma il patrimonio culturale è anche importante per fissare gli abitanti e attirare nuove persone che vogliono venire a vivere su un territorio, perché ci sono belle opere, perché si può andare a vedere belle cose e perché si vive meglio là dove c'è della bellezza. E questo è importante anche per attirare le imprese, perché una volta si diceva la gente va a abitare là dove ci sono imprese che danno del lavoro, e ora si scopre da qualche anno che le imprese vanno a installarsi là dove i loro dipendenti saranno contenti di vivere e rimarranno fedeli all'impresa, e i talenti non andranno via. Allora bisogna che ci siano commerci, bisogna che ci siano scuole, attrezzi per la salute, ma anche della cultura. Una città come Montréal ha capito che il suo sviluppo deve molta attività culturale, in particolare il Cirque du Soleil fa molto per l'attrattività internazionale di Montréal. E dopo la cultura è anche un capitale sociale. Ho parlato recentemente con un'organizzazione caritativa che si chiama gli orfani di Auteuil, les orphelins d'Auteuil, e loro mi hanno spiegato che loro si occupano di ospitare giovani in difficoltà, e che loro hanno scoperto che è necessario installarli in appartamenti belli, perché se gli appartamenti non sono belli,
si comportano male e distruggono ancora più l'ambiente dove si trovano. Se le case sono belle, rispettano le case e sono loro stessi più belli come comportamento. La bellezza incoraggia a tirare verso il su e purtroppo ci hanno costruito tanti brutti ambienti e l'urbanismo moderno è molto colpevole e crea del crimine. Ma dunque la bellezza, la cultura rappresentano un capitale sociale, fanno vivere meglio la gente, ma anche un capitale economico. I professionisti della cultura, in particolare in Francia, che credono che sono più importanti perché trattano con disprezzo il mondo dell'economia, non è l'economia, no, è quel che è bello e quel che è inutile. Già all'epoca di Platone si lo pensava, allora è una pesante eredità. Allora i professionisti della cultura non vogliono rendersi conto che uno dei valori essenziali della cultura è che la cultura è basata sulla creatività. E la creatività è la base dell'innovazione non soltanto nella pittura, non soltanto nella letteratura, nella poesia, ma in tutti i domini, in farmacia, in scienze, in tecnologia, anche nelle imprese, anche nel commercio. Bisogna alla base della creatività. E la creatività si nutrisce dal piacere che si ha a vedere bella frutta, bell'insalata, un bel paesaggio, un museo, un bel film. Tutto questo ci ispira e ci dà delle idee. E questo nutrisce lo sviluppo umano, ma lo sviluppo economico. Un paese che non ha più creatività è un paese morto. Noi siamo in crisi, dunque abbiamo bisogno di innovazione. Dunque noi abbiamo bisogno di più di creatività. Dobbiamo favorire la creatività. Ma la creatività non basta per creare valore, perché il valore si crea insieme. Se io ho delle idee geniali, non serve a nulla se non sono capace di comunicare con gli altri. Il valore è creato da tre cose: il sapere, la volontà di utilizzare il suo sapere per creare, la volontà di comunicare. E un buon esempio è Michelangelo, che arriva a Firenze, vede il blocco di marmo che da 40 anni non era utilizzato, perché tutti i scultori dicevano: questo blocco di marmo ha una cattiva forma, non si può fare una scultura di un colosso. Michelangelo guarda e lui dice: io vedo la statua di colosso che è dentro, basta levare il marmo che è in troppo. Ecco, creatività, essere capace di vedere quel che non esiste ancora, perché si guarda altrimenti le cose. E dopo bisogna essere capaci di costruire un legame umano, una relazione con gli altri. E Michelangelo, per ottenere il mercato, ha l'idea geniale di dire: vi farò una statua del giovane Davide defiando Goliato. E i fiorentini cosa comprano? Comprano il fatto di essere il giovane Davide che sfida tutti i colossi d'Italia, perché i fiorentini si erano proclamati repubblica indipendente, avevano buttato via i medici e sfidavano il Papa, che era un medici, sfidavano, mi scusate, Milano e l'imperatore di Germania. Dunque i fiorentini si sono identificati al giovane Davide. Bisogna della pedagogia per fare il management del cambiamento e bisogna pedagogia per innovare, ossia bisogna essere capaci di capire gli altri. E in questo senso che la vostra iniziativa è molto interessante, perché è un'iniziativa pedagogica, far introdurre la cultura nella casa con un atto così semplice che comprare un'insalata e dopo
aprire il pacco, dunque guardare il pacco e mangiare il salato, quella che è una cosa importante. E i bambini diranno ai loro genitori: vedi, cos'è questa storia? E dopo ho provato il telefonino, ho messo il telefonino davanti al codice e scopro delle cose. E tu sei al corrente, papà, su quel che succede nella Chiesa? È così che si introduce la cultura, facendo ascoltare, insegnando a guardare. E perché dico questo? Perché una cosa essenziale per innovare è capire quel che rappresenta del valore per gli altri. Oggi la distribuzione, la grande distribuzione, è faccia a varie sfide terribili. Lei deve ristabilire la fiducia del consumatore. Il consumatore non ha più fiducia né nelle marche né nella distribuzione per causa di una serie di scandali. Non vi farò la storia di questi scandali. Secondo, la distribuzione, come tutti i mestieri classici, deve rispondere alla sfida di Internet. Come rimanere pertinente in un mondo dove tutti sono a ogni momento collegati in permanenza e a ogni momento si può tirare il telefono e guardare se il prodotto che è proposto in questo negozio non si può acquistare a miglior prezzo, di migliore qualità, altrove in un altro negozio o anche su internet. Allora ogni mestiere deve reinventarsi. Quando ero giornalista, sono stato 20 anni giornalista, già 10 anni fa o ancora più, dicevo ai miei colleghi: noi dobbiamo creare più valore per causa di Internet. E la grande distribuzione, i negozi, anche i piccoli negozi, devono creare, in aiutandosi su Internet, più valore. E il valore è la fiducia, è il contatto umano, il calore umano, la cultura. E ci sono iniziative che cercano a teatralizzare i grandi negozi nel mondo. E bisogna capire che la gente non compra un oggetto, non compra un bicchiere, non compra dell'insalata, compra del piacere. Compra della fiducia, compra della speranza. Io compro questa insalata perché io spero che sarà buona, che mi farà piacere mangiarla, io spero che mi darà della buona salute e io sono contento di comprare questa insalata e non un'altra, perché comprando questa insalata io mi sento più importante. Io ho fatto del bene, io ho fatto un'opera di cittadino, io ho partecipato a un'opera collettiva, ho partecipato alla conservazione del patrimonio che io forse scopro in guardando questa immagine sull'insalata. Forse sono romano e non sono mai stato in questa chiesa, ma questo non è importante, sapete? L'attrattività di Parigi è rinforzata dalla presenza del Louvre. Molte persone vengono a Parigi perché hanno scoperto che esiste il museo del Louvre. E quando vengono a Parigi non visitano il Louvre, ma sono venuti perché a Parigi c'è anche il Louvre. Ecco. Allora, in questo caso è questo che è molto importante: permettere alla gente di sentirsi co-costruttori di un'opera che vale la pena di essere vissuta. E dunque mi sento meglio perché ho partecipato a qualcosa di importante con gli altri. E per le imprese è importante perché questo fa vedere che non vendono soltanto soldi. Un'impresa non può vivere soltanto sul denaro. Il denaro, il profitto economico è necessario perché un'impresa che non fa profitto sparisce rapidamente. Ma il profitto è come per noi esseri umani la respirazione. La respirazione è assolutamente necessaria, ma nessuno di noi vive per respirare. Noi si respira per vivere. E le imprese di lungo termine, le imprese che domani esisteranno, che non saranno distrutte, sono imprese che hanno investito sul lungo termine, sulla generazione seguente, non perché
è bello, fa piacere, fa una buona pubblicità, ma perché è necessario per sentirsi esseri umani che meritano di vivere, è necessario per essere capaci di mobilizzare i talenti. Per mobilizzare i talenti bisogna offrirgli la possibilità di fare un lavoro che ha un senso al di là di semplicemente guadagnare denaro per mangiare. Voi conoscete la piramide di Maslow. Maslow, una trentina di anni fa, o forse di più, ha disegnato una piramide e ha detto l'essere umano ha prima di tutto bisogno di mangiare, è un essere bestiale. Allora, prima di tutto i bisogni di base, e dopo, quando ha soddisfatto i bisogni di base, allora si occupa di poesia, si occupa di cose che ci alzano verso il cielo. No, non è vero. Anche per un cane non è vero, un cane non mangia se non è in compagnia con le persone che lui ama. Un cane ha bisogno di amore, anche noi si ha bisogno di amore. Allora questo non è poesia, è una constatazione molto pratica. Nei campi di concentramento, nei gulag, la gente che si occupava di poesia, di musica, di aiutare gli altri, di insegnare agli altri, conservava sua dignità umana e così viveva meglio e viveva più a lungo. Queste cose immateriali sono molto necessarie per noi. È per questo che questa impresa è molto necessaria per l'Italia, per la Francia, per l'Europa, e perché noi siamo in crisi che noi dobbiamo ritrovare le basi, l'essenza dell'innovazione e innovare.